Io a Roma abito in un condominio, a fianco a me c'è una vecchietta che tiene il televisore altissimo Fortuna che abbiamo le pareti di carta velina, così riesco a abbassare il volume suo e corto le comando mio E quando facciamo le riunioni è un incontro di wrestling L'amministratore ci perquisisce in tenuta antisommossa Una volta la signora Bartolini fa Signora Bartolini, senta, la dentiera, la lasci qui questa è arma da taglio E in tasca che c'ha? Eh, la dentiera di mio marito, non poteva venire ma ha dato la delega Che bello, mi scorderò mai quando eravamo tutti lì in riunione A fianco a me la Fraschi, la moglie del portiero, una fissata per le malattie Ogni volta mi vedeva facci ribbia da gioventù, qua c'è sta la vecchiaio Ho fatto le analisi, ho il colesterolo espanso Ho i linfociti inferociti, le piastrelle Ho la glicemia talmente alta che ho fatto venire il diabete a tutte le zanzare di casa Meno male che in ritardo entrava sempre la romagnola del secondo piano Tutta sciampata, truccata da strafica che io pensavo Speriamo che finisce a botte così una botta gliela do E in ritardo il coatto, il proprietario del bar che entrava faceva Oh, dice, fa dice, sbrigamosi Sai quelli gonfi, quelli che vanno in palestra e si gonfino Oh, talmente gonfi che quando fanno a botte non ci arrivano Oh, ma di che, ma di che Sono quelli talmente gonfi, quelli che vanno in palestra, quelli si vantano Io vado in palestra nove giorni alla settimana Che io ho detto, guarda, la settimana c'ha sette giorni Davvero, dici che mi stanno a fregare il suo abbonamento Fa, oh, sbrigamosi che devo andare in palestra E la romagnola, ma senta, ma lei è tutto muscolo e niente cervello Ma che sai a di? Io sono intelligente, io ho un cui Talmente arto che non è qui, è lì Ha capito? S'arza la professoressa Gambino che fa Si ha messa verbale che la coppia, i signori Ballotti Fanno rumorosamente l'amore anche di giorno da una settimana Si alza il signor Ballotti e fa Si ha messa verbale che io sono stato una settimana fuori Allora si arza dei rossi e fa Si ha messa verbale che non ci serve più antenna centralizzata Usame le corna del Ballotti Insomma, è finita a botte Ma che sta a scherzare? Ma che sta a scherzare?